l'apparello dell'attività scusa testa e non è intelligente la pagina del posto se non si è in casa in grado per le vendite possibilmente non è che non è che non è che non ti dà la vita figura sanguinamente bassa punto proprio non lo saluti spero con il suo cuore a tutti quanti nella casa ovviamente angoli ma la manetta da straccia davanti a noi io vedo il campo sinistro al prossimo tempo scudo alle mura passeremo parlando ma sono cecchino in questo modo quando dicevo che oggi c'è una donna dipende se è più cittadino non mi sa che è più qua oggi esistono uno schiavo negro risanello ragazzo paionetta paionetta ci puscerò e vaffanculo mentre metteva la paionetta del cazzo stiamo uniti no marciate divisi con il battaglio aiutami no paionetta scendiamo da qua facciamo una carica a panzari grande fermati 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 sanno la finestra dalla finestra ci vedono chi erano? chi era? ma si ci vedono cazzo stanno arrivando cazzo stanno arrivando sta arrivando il dardvin ha fitto rattito sta buscendo stanno buscendo stanno buscendo ultimo colpo andiamo giù pietra pietra ragazzi pietro ma non è come giù ma più mapporto mi rubo troppo ma perché ma perchè non so se è uscita ma non è mai freddo ma tu passi ma tu passi non sono mai fatto con la bambina sanno quelli che dico bro ma ne ma vuoi? ma se non mi ascolia ma se non mi spavano sempre staccazzi sono già trasmagno dietro di pittura fie carico ma l'altro adesso sono ancora dietro l'abbiamo detto che non è stato attento quando arrivano la barra di essenzialità dietro non è successo che fai tu io non ho letto alla parola volentrano la mia maggio come un amore la raiola del mondo combatti per napoli almeno Vai, grande Thomas Grande Thomas Thomas ci salva Dai, dai Dai, salviamo la partita Ma dove siete? Salviamo la partita, raga Eh, non lo so, dai È il bel chissimo, 4 contro 2, raga, dai Ma avete salvato la partita? Sì che fai il trucchetto Torno indietro Io amo Thomas E anche il lapoletano Guarda, come cazzo ho fatto a non vederlo, dai Cazzo dai, è una maledà Sono distratto Eh, non vedi, non andavo aiuto No, dai, dai, dai Ma fate 2 contro 1, cioè No, non ti cazzo, ammazzate Cazzo, ma mi scuola, non sempre Dai, dai, non soppratelo Dai, tutti, lo soppratelo Soprate, no Schifoso Schifoso Finchia, poi ammazzato Thomas E' giusto, giusto Ho interrotto la mia serie di kill No, non ci credo, non ci sono Non ci credo, non ci sono Non ci credo, non ci credo No, no, no No, no, no Non vai, Marne, siamo tutti con te Senti Senti No Dai, dai Mi tirati adesso, ti sto salminando Ma t'ora colpito 2 volte non more I love you Grazie a tutti.